Seconda lettera ai Corinzi, capitolo 9. Quanto alla sonvezione destinata ai santi, è superfluo che io ve ne scriva, perché conosco la prontezza dell'animo vostro, per le quali mi vanto di voi presso i Macedoni, dicendo che la Caia è pronta fin dall'anno scorso e il vostro zelo ne ha stimolati moltissimi. Ma ho mandato i fratelli affinché il nostro vantarci di voi non abbia ad essere smentito a questo riguardo e affinché, come dicevo, siate pronti. Non vorrei che venendo con me dei Macedoni e non vedendovi pronti, noi, per non dire voi, abbiamo a vergognarci di questa nostra fiducia. Perciò ho ritenuto necessario esortare i fratelli a venire da voi prima di me e preparare la vostra già promessa offerta, affinché essa sia pronta come offerta di generosità e non d'avarizia. Ora dico questo: chi semina scarsamente metterà altresì scarsamente, e chi semina abbondantemente metterà altresì abbondantemente. Dia ciascuno come ha deliberato in cuor suo, non di malavoglia né per forza, perché Dio ama un donatore gioioso. Dio è potente da far abbondare su di voi ogni grazia, affinché, avendo sempre in ogni cosa tutto quello che vi è necessario, abbondiate per ogni opera buona, come sta scritto: egli ha profuso, egli ha dato ai poveri, la sua giustizia dura in eterno. Colui che fornisce al seminatore la semenza e il pane da mangiare, fornirà e moltiplicherà la semenza vostra e accrescerà i frutti della vostra giustizia. Così, arricchiti in ogni cosa, potrete esercitare una larga generosità, la quale produrrà rendimento di grazia a Dio per mezzo di noi, perché l'adempimento di questo servizio sacro non solo supplisce ai bisogni dei santi, ma ancora di più produce abbondanza di ringraziamenti a Dio, perché la prova pratica fornita da questa sonvenzione li porta a glorificare Dio per l'ubbidienza con cui professate il Vangelo di Cristo e per la generosità della vostra comunione con loro e con tutti. Essi pregano per voi perché vi amano a causa della grazia sovrabbondante che Dio vi ha concessa. Ringraziato sia Dio per il suo dono ineffabile.